Sì, ok. Buona! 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 Però vedi il gritto è migliorato. Sì, vedo, vedo, adesso seguo. Sono migliorato o no? L'ultima volta? Adesso mi guardi, mi vedi se ho fatto bene. No, no, nole, piegati di più! Così, così, così. Perfetto. Nole, nole, più qui, qui, qui. Chiudi, qui, qui, esatto. Qui, vai. Ok, perfetto, vai. Qui. Vai, apri. Qui. Perfetto. Da sotto. Qui. Sì. Chiudi, chiudi. Smorzata. Sì.